lo sai che io non sono un uomo no, io sono il più piccolo dei sette topi armati di panno e secchiello e in mano lo straccio e il martello strisciamo nei posti più scuri facciamo brillare i tuori c'è un buon motivo che sotto non ci scendi una miseria l'omino visito di viola ci ha detto ci ha detto che noi abbiamo la coscienza degradata in tredici tutti picchiettini come noi ci ha detto che noi abbiamo la coscienza